20, sinistra 3, occhio eh, pulisci le gomme, sinistra 3, 30, sinistra 3, tieni, in destra 5 lunga, attenzione, chiude 3, taglia, 30, destra 4, diventa 2 al palo, diventa 2 al palo, gira e subito, sinistra 2, destra 5, destra 5, 50, destra 5, sinistra 4, 10, destra tornante, destra tornante, attenzione, sforco, per 3 lì, destra 4 più lunga, per altra e non chiude, per sinistra 3 meno, in destra 2, aggancia, in destra 3, taglia merda, 3 taglia merda, in sinistra 3 corta lascia, in destra 5, per sinistra 3 più più tieni, 20, destra 3 taglia sporca, 3 taglia sporca, in sinistra 3, 3, 20, ringhiera, destra 2 più, tieni, taglia, scivola merda, 2 più lunga, per ritarda, sinistra 2 più, 2 più 30, olio, destra 2, olio, destra 2, Grazie a tutti.